hai rubato la pallina si è rubata la pallina ciao eccola qua ehi sorelline nuvola è bella questa pallina che è ché che è ché corea corea piccolina piccolina le cucurine l'erba che bello che bello è bella Grazie. Giappone, Irlanda. Che è che avete trovato di bello? Ciao, Giappone. Ciao. Ciao, Roby. Buongiorno, sono dai cani. Non sono riuscita a risponderti. È un po' tutto diventa oggi. Però dimmi. Riuscite a fare un video? Grazie.